Il comune di Tusa ha ottenuto per l'11° anno consecutivo il prestigioso riconoscimento della bandiera blu, conferito dalla Foundation for Environmental Education, FI. Quest'anno il tratto riconosciuto bandiera blu è quello del lungomare. Un traguardo che premia la qualità delle acque di balneazione, l'impegno nella gestione sostenibile del territorio e i servizi offerti ai cittadini e ai visitatori. Questo riconoscimento, assegnato anche nel 2025, conferma l'eccellenza del litorale di Tusa, in particolare delle sue rinomate spiagge, tra cui lungomare, Lampare e Marina, che si distinguono per la pulizia, la sicurezza e il rispetto dell'ambiente. 11 anni consecutivi di bandiera blu rappresentano un risultato straordinario, frutto di un lavoro corale tra amministrazione, cittadini, operatori turistici e associazioni del territorio, ha dichiarato il sindaco di Tusa. Questo premio non è solo motivo di orgoglio, ma anche uno stimolo a continuare su un percorso di sostenibilità, tutela del paesaggio e valorizzazione del nostro patrimonio naturale e culturale. Il Comune continuerà a investire in educazione ambientale, infrastrutture ecocompatibili e promozione turistica, per garantire standard elevati e un'accoglienza di qualità a chi sceglie Tusa come meta estiva. Angelo Tudisca, sindaco di Tusa, ha commentato: 11 anni di bandiera blu rappresentano un risultato straordinario. È il frutto di un lavoro costante, fatto con passione e dedizione da parte dell'amministrazione, dei cittadini, degli operatori turistici e di tutte le realtà che amano questo territorio. Questo riconoscimento ci motiva a proseguire con ancora più determinazione verso uno sviluppo sostenibile e consapevole. Pasquale Serruto, assessore al turismo e all'ambiente, ha aggiunto: la bandiera blu non è solo un premio, ma una responsabilità. Dietro c'è un percorso fatto di scelte coerenti, sensibilizzazione ambientale e attenzione al dettaglio. Continueremo a lavorare per valorizzare le risorse naturali di Tusa, mantenendo alta la qualità dei servizi e l'attenzione al nostro patrimonio.